Cosa devi dichiarare Cristiano? Amore! Cosa devi dichiarare? Mi? Amore! E ti guarda la faccia che c'è! Amore! Amore che cosa? Oh! Ti stai lì! Ti stai lì! Ti stai lì! Ti stai lì! Eh! Ti stai lì! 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 Ma una merda! E ti stai lì! Ti stai lì! Vediamo l'accese! Abbiamo costa! Quando l'hai fatto a nastro! Amore! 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 Amore!